In questa bella giornata limpida e luminosa, il Lac du Chevril si distende ai nostri piedi mentre iniziamo la nostra salita. La Grande Motte e la Grande Casse svettano nella limpidezza del cielo, mentre la Zantelaina sovrasta il lago della Sassière. Intanto la nostra meta si avvicina. Il ghiacciaio della Sassiera è ancora ampio e la cresta di salita appare pulita. Dopo una lunga e faticosa rampa, ecco la felicità della vetta delle Aiguilles de la Grande Sassière. Il panorama è davvero fantastico e sconfinato da questa cima che è meno alta del Monviso solo per una novantina di metri. Ecco così il Mont Pourri. Le più lontane Bar des Écrins e Meige spuntano dietro alla Dent Parachée, alla Grande Motte e alla Grande Casse. E poi il Gran Paradiso, la Dent d'Arin, il Cervino e il Monte Rosa. E non può mancare il Monte Bianco. Rimarremmo a lungo ad ammirare queste e altre infinite cime che si perdono all'orizzonte, ma è ora di scendere. Ci voltiamo a dare un ultimo sguardo a questa bellissima montagna, prima di tornare a valle con ancora queste splendide immagini negli occhi.